Bentornati, oggi vi parliamo di risorse al femminile. Infatti all'interno del convegno un'intera mattinata sarà dedicata ad approfondire l'apporto formativo delle FMA in 150 anni di storia a partire proprio dal binomio donna-educazione e dal contributo che quest'ultimo può offrire oggi alla società. Ne parliamo e ci aiuterà ad approfondire meglio il ruolo della donna e le sue risorse Alessandra Morelli, per 30 anni delegata dell'Alto Commissariato delle Nazioni Unite per i rifugiati. A partire dal 92 ha gestito diverse emergenze in zone di conflitto ad alto rischio, dialogando con il governo, con la NATO, con la società civile e con le realtà del terzo settore. Quali sono le cifre identificative di un'educazione al femminile? Vorrei ringraziare per questo momento di riflessione, per questo spazio di confronto su una tematica importante, urgente e necessaria, quale comprendere le risorse e direi le risorse al femminile per un'educazione preventiva. Parto dalla parola risorse e la declinerei tutta al femminile, è un sostantivo femminile e la propongo nella nostra riflessione come quel mezzo, quel dono di racchiudere in sé delle capacità di sostegno, di risposta di cura, di innovazione, di creatività, tutto ciò che aiuta a risolvere una situazione, ma direi di più, a creare lo spazio per salvaguardare la dignità della persona. Queste sono risorse messe a servizio della società, messe a servizio dell'umano. Le risorse intesa come generare, come capacità di generare lo spazio di cura e di rispetto e di dignità, di difesa della dignità, applicata all'educazione, prende una valenza ancora più profonda, ancora più forte, direi ancora più rivoluzionaria. Perché l'educazione è un gesto rivoluzionario. L'educazione è quel mezzo che ripone la persona al centro, custodendo la sua dignità, sviluppando la sua dignità, aiutandola o aiutandolo a comprendersi in quanto umano ed aiutare poi a sviluppare i suoi talenti per diventare dono alla società. Quindi è questo processo rivoluzionario di nutrimento all'interno della società. L'educazione preventiva fa un passo ancora più profondo, un passo rivoluzionario maggiore, un passo anticipatorio, come lo è il concetto di prevenzione. Prevenzione veramente lo sento come quel gesto anche di attenzione e di cura e di anticipazione ai problemi, di anticipazione a tutte le possibilità di scarto che purtroppo la società stessa può infliggere all'umano. E quindi l'educazione, come pensata da Don Bosco, preventiva, che ha questa capacità di farsi ponte e di mettere le proprie radici nella marginalità, in tutto ciò che è periferico e periferia, e attraverso la lotta all'ignoranza del non sapere riportare la persona al centro dello sviluppo, al centro della consapevolezza, al centro del farsi dono nel futuro. A partire dalla sua esperienza, qual è il contributo che la donna può offrire oggi all'educazione? Nella mia vita professionale, specialmente negli ultimi anni della mia carriera alle Nazioni Unite, con il compito specifico e la responsabilità specifica di trovare soluzioni nel caos, creare spazi di cura, quale il diritto d'asilo per gli sradicati, ridare senso al non senso, iniettare umanità all'interno del dolore delle guerre. Ecco, l'educazione è sempre stata, come la salute mentale, al centro della mia leadership, e ho cercato di comprendere quali fossero le risorse al femminile
che potessero dare vita concreta a un'educazione di cura e di prevenzione in zone di guerra dove la non educazione porta alla radicalizzazione, porta allo sfruttamento, specialmente delle bambine, e porta al traffico degli esseri umani e porta allo scarto di una parte di umano a cui tutti noi siamo chiamati ad essere responsabili e custodire. La riflessione sulle risorse al femminile vorrei proporre una prospettiva un po' diversa. Sì, certamente lottare contro le disuguaglianze, sì, certamente lottare contro la violenza di genere, assolutamente d'accordo col continuare le battaglie iniziate di un'affermazione della donna nei lavori anche di responsabilità in questa nostra società complessa, ma vorrei proporre anche un'educazione che porta alla consapevolezza di sé, di quello che noi donne portiamo già naturalmente nel nostro DNA, che è quello dell'accoglienza, che è quello mettere un paletto nell'ingranaggio dell'automatismo, quello di risvegliare. Noi donne siamo sempre con gli occhi aperti e sappiamo benissimo che il dormire fa parte purtroppo di un modus operandi in questa società complessa. La donna risveglia, la donna rigenera, la donna genera il risveglio, la donna accoglie l'incognito, la donna intuisce, la donna previene. Ecco, mi piacerebbe veramente leggere le risorse al femminile in questa ottica ed educare le donne e gli uomini a avere coraggio ed assumere questa risorsa, questa identità del femminile che è complementare a quello del maschile. Dico sempre alle giovani di non camuffarsi mai nella leadership al maschile, di non omologarsi mai alla leadership di maggioranza, ma di assumere con coraggio e quindi interrogarsi, fare quel cammino del tra che parte di dentro, dal mondo interiore, per poi traietare l'azione verso l'esterno, e di avere il coraggio nella propria autenticità di rendersi conto, di trasmettere che le risorse femminili, le risorse di ogni donna sono e saranno sempre il motore di una comunità.